Buongiorno a tutti e benvenuti alla nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine molto legato al passato napoletano, tant'è vero che per parlarvi di questo termine oggi utilizzerò in prestito il dizionario etimologico napoletano di Francesco Ascoli del 1970. Bellissimo libro, se potete ve lo consiglio di acquistarlo, anche se è difficile da trovare. Il termine in questione è sciammeria. Con il termine sciammeria si indica un tipo di vestito, una giacca lunga con coda posteriore, la cosiddetta marsina. L'etimologia deriva dallo spagnolo, dal termine ciamberga, perché era legata al duca di Schomberg, che era solito indossare questo tipo di vestito. Un abito un pochino più lungo. Col passare del tempo la Giamberga ha cominciato a identificare il partito aristocratico o borbonico in contrapposizione alla giacchetta dei rivoluzionari, e la sciammeria a quel punto è diventata il termine per indicare lo zerbinotto agghindato sfoggiante buoni vestiti, graziose amanti, arieggiante il zerbinotto vitaiuolo autentico. Adoro questi termini. Il giovanotto di malavita camuffato da signore, che nidifica principalmente attorno alle case di tolleranza che abbiano fine selvaggina. I suoi principali proventi derivano dall'alfonsismo praticato apertamente con una certa baldanza. Direi che con questo abbiamo assolutamente chiarito l'origine della sciammeria e di come si usa raramente, ma si può usare ancora oggi come termine, tutto per indicare proprio un modo di vivere, partendo da questo simpaticissimo excursus nella storia napoletana. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e, come si dice sempre a Napoli, ciao brim!